29 giugno 1798. Nasce a Recanati Giacomo Leopardi, il poeta più celebrato dell'Ottocento italiano. La sua salute cagionevole e una progressiva malattia agli occhi contribuiscono a una visione cupa e a volte crudele della condizione umana, e ciò emerge dall'evolversi del suo pensiero, raccolto nelle pagine dello Zibaldone e nella sua opera poetica, come nei canti e nelle operette morali. Sono del 1830 alcune delle migliori poesie, come Le ricordanze, Il sabato del villaggio, La quiete dopo la tempesta, Il passero solitario, Canto notturno di un pastore errante dell'Asia, conosciute, insieme a Silvia, come i canti pisano-recanatesi. Leopardi muore a Napoli nel giugno del 1837 all'età di 39 anni. Giacomo Leopardi